Salute a tutti e ringraziabi di seguire noi per l'informazione nanta François Corsvia Stella. Principiamo con i di Lidio Ostro Corsica Brima. 30 anni e brigio domandati da Brigura contro Joseph Aguzzi, che qui comparisce da voi luni davanti alla Corte d'Assise di Ugismonte e accusato da tombo a Laurent Bracconi 6 anni fa. Parla Ogor su fallo entri da sujeda di scopo di buderi pubbliche e di la soci. Allora finisce questa settimana consagrata a lingua. Riceveremo Alessandro De Zerbi di Pratica Lingua e in carica di lingua corsa a Maria Iuastia. Ma non si sviluppa si titoli questa informazione di un vero scempio che è stato stamane in Ajaccio. La città era completamente bloccata colpa inondazione nanta Astraua in causa da una canalizzazione sciappata. Allora a chinesimo di situazione sopra lo ritroviamo a Dominique Moret a Marion Fiamma. Siamo qui in San Giuseppe in Ajaccio e a Viriti non si può mica passare, la strada è tappata per via delle inondazioni, non si può mica sorta da Ajaccio, infatti si può dentro e ciò che spiega che c'è stato talmente ingorgo di vetture stamane un pochi hanno messo per diciamo andare da città in a Uvor più di 2 ore per sorta. Vi propongo di stare sempre un po' di automobilisti che erano proprio arrabbiati. On arrive de Portici, on est parti à 9h15, ça fait 1h20, 1h10. Vous avez l'air d'être serein quand même. Oui, parce que malheureusement, c'est pas la première fois. Ça arrive très très souvent. 15 cm d'eau et on ne peut pas passer. Là, on voit l'incompétence des services publics. Moi, j'ai une journée aujourd'hui, ça y est, la journée, elle est déprogrammée. Voilà, c'est fini. Aujourd'hui, chiffre d'affaires de l'entreprise, rien. C'est pas normal. Pour une flaque d'eau, ils sont fatigués. Allora, si vede qui ci sono la gente di Girnolia, di comunità di agglomerazione del paese vicino, di città d'Ajaccio e di noi, di cammini di Varo che lavorano per poter cacciare tutta l'acqua che si potesse passare verso un'ora. In quanto ai causi di ciò che è accaduto, si è visto che da più i tumori, ma infatti non è mica l'acqua che è a causa di guerre, è solo che c'è una canalizzazione che è sciappata a 5 ore di mani. Vi propongo di stare attenti a Grégory Simompoli di l'impresa Girnolia. Vers 7 heures, on s'est rendu compte que c'était à la suite non pas des pluies torrentielles, mais à la suite d'une rupture d'une canalisation, des eaux usées. Donc cette rupture, dans l'immédiat, on ne peut pas comprendre la provenance parce que étant sous les eaux, il faut qu'on ouvre la chaussée, ce sera fait dans l'après-midi pour nous rendre compte des raisons qui ont engendré cette rupture. On envisage à partir de 13h de rendre la circulation aux automobilistes. Qui c'è un condotto che passa sotto Oraglio che dieta l'acqua brutta in mare, allora quali sono le conseguenze nell'ambiente per un si sa, come da più i tumori, sa rubaccia qui, che sono l'acqua brutti, dunque è sguagliata, diciamo un 30 umari, ma c'è l'analisi che ne è fatti, ce ne sarà parecchi per vedere se c'è una produzione o mica. Bagni, gente che si bagna vicino è poco, ma ci sono comunque la gente che può andare a pescare e che si serve in mare tutti i giorni. In giustizia, ultimo giorno di Bruges su per Joseph Aguzzi davanti all'assise di Ugismonte. L'uomo di 66 anni è sempre accusato di aver tombo a Laurent Bracconi 6 anni fa per aver vindicato suo violo. Stamane in tribunale di Iuastia era il requisitorio dell'avvocato generale che era ospitato e so 30 anni che sono stati mandati da Brigura contro Joseph Aguzzi. Pierre Nicolas, Christian Giuliano. Le réquisitoire de l'avocat général est donc très lourd. Ce matin, devant les assises de Bastia, 30 ans de réclusion sont demandés contre Joseph Aguzzi. Et l'avocat général ajoute, c'est simplement parce que seul le juste restaurera la paix. Elle est convaincue que c'est bien Joseph Aguzzi qui a vidé son chargeur ce 21 juillet 2015 sur Laurent Bracconi attablé devant son bar de la rue Napoléon à Bastia. D'abord parce que l'accusé était bien dans le périmètre, étant sorti d'un parking tout proche et l'ayant rejoint rapidement. Ensuite, parce qu'il se serait, selon elle, débarrassé d'une pochette qui contenait l'arme, elle aussi disparue, et aurait lavé ses vêtements. Mais surtout parce qu'il avait, selon elle, un mobile. Il pensait, dit-elle, que c'était Laurent Bracconi qui était l'assassin de son fils de 21 ans. Mais alors, pourquoi a-t-il attendu si longtemps ? Eh bien, d'abord parce que Laurent Bracconi s'était absenté pendant 10 ans. Il était parti à 23 heures de vol d'ici. Il était revenu en Corse discrètement en 2013. Mais quand en 2015, il a repris ce bar en plein centre-ville, cette visibilité, cette liberté aurait été insupportable aux yeux de Joseph Aguzzi. Les avocats des proches de Laurent Bracconi
Bracogne jugent que finalement l'accusation s'est rangée à leur conclusion. Mais ce matin, ce sont les avocats de la défense qui se sont exprimés. J'ai le vertige, dit une avocate. Elle dénonce une mise à mort de Joseph Aguzzi. Elle dit que l'accusation a éliminé tous les éléments à décharge et notamment des témoignages contradictoires. L'émotion semble étreindre vivement les deux parties. La situazione si ingativisce nanta ubiano sanitario in cui il Covid che continua a dispardersi per pararsi di malattia il governo ha deciso di dare una strinta in cui parecchie misure, terza dose per tutti, rinforzo di condizioni per avere un sanitario, maschera obbligatoria, o riborto d'Antonin Blanco Stéphane Poli. Suite au Conseil de défense et de sécurité nationale qui s'est tenu hier, je ne vous annoncerai ni confinement, ni couvre-feu, ni fermeture anticipée des commerces, ni limitation des déplacements. Stringe e libertà per un passare viste confinati, ecco l'obiettivo del governo per lottare contro la crescita dell'epidemia e per frenare la spirale del virus con tante due armi principali. Prima è un rinforzo delle stanziazioni e portare la maschera che diventa donna obbligatoria in tutti i luoghi chiusi pur per stabilimenti che domandano un bus sanitario, una misura che pare comincia a tutti. Je suis favorable, mais au port du masque bien porté, c'est-à-dire sur le nez et la bouche, pas au coude. Pour les 5-6 prochains mois qui viennent, au moins pour l'hiver, ça vaut quand même le coup de faire un effort collectif, quoi. Ça passe par le port du masque, vous pensez? Dans les endroits clos, il me semble que oui. La strada principale è la vaccinazione. Il governo ha scelto di andare più in furia la campagna di rappello. Apertesi a sabato, la terza dose sarà allargata a tutti quelli che hanno più di 18 anni e il tempo tra le dose passerà da 6 mesi a 5. Il bus sanitario conta ello sarà rinforzato e la terza dose sarà integrata apertesi dal 15 gennaio. Senza sta dose non sarà più valevole 7 mesi dopo l'ultima applicatura. La validità di test PCR conta elle calata da 78 ore a 24 ore e per questo non sono mica tutti d'accordo. Je ne ferai pas de tests tous les jours et je n'irai plus au restaurant, je n'irai plus au cinéma, je n'irai plus au théâtre. Moi je suis pour les jeunes aussi, les ados, les 20, 30 ans, voilà, je suis pour parce que je me dis que c'est la solution pour freiner au niveau des hôpitaux et tout ça. Il ministro dell'Educazione Nazionale ha annunciato che le scuole non cioèranno più al primo caso di Covid. Se un scolare è positivo, dovrà starsi in casa e lasciare i zitelli verranno un test. E a tempo che misure specifiche per la Corsica sono state avviate da prefettura, come per un detto a dichiarazione di eventi in prefettura ci sarà d'altronde una conferenza di stampa dell'ARS e dei prefetti sto dopo mezzogiorno, intanto potete ritrovare tutte queste misure in un articolo completo sul nostro sito internet. Ultimo invitato che non ricevimmo per questa settimana consacrata a lingua corsa, Lisandro De Zerbi, saluti a voi, siete dunque il creatore di Pratica Lingua, siete aggiunto a un meglio astia per ciò che tocca a lingua corsa, siete a scagno di scuola corsa e dei parecchie varete per ciò che tocca a lingua corsa, per principiare a livello di Pratica Lingua sempre in traccia di sviluppabili, provate, in tutti i casi c'è per un detto una casa di lingua che è stata aperta in Balagna, si pochi giorni, o di Pratica Lingua che rappresenta in Corsica? Oggi Pratica Lingua rappresenta una centinaia di formatori, poco preso tra 700 e 1000 aderenti, speruriati da tutte queste case. Ne apre un'ancia a momenti in un mezzogiorno di Corsica e rappresenta soprattutto luoghi vicini alla popolazione dove la gente può bene imparare o a praticare, a formarsi in lingua corsa, di un modo di valorizzarsi e di un modo di riconciliarsi con questa lingua che sappiamo che è parlata malvolentieri da una maggior parte della popolazione per una massa di ragioni psicologiche e sociali e dunque permettiamo da avvicinare la lingua corsa ai cittadini. Per ciò che tocca a Meria o a chi decide di l'azione a pro di lingua, ciò che abbiamo soprattutto in mente sono tutti questi bandili stradali bislingue che vede messi in ballo. Prima c'è la definizione di l'indiochi di sapessi un corso c'è modo di salvarlo di maniera intelligente, giusto per l'oggetto linguistico che lì. Penso mica che lo fosse una battaglia terribile engaggiata, per contro domandiamoci se il corso è capace di portare una più valuta in domini differenti come l'economia, come il sociale, come la nostra relazione internazionale, come l'accesso di un territorio e dunque apertesi di c'è messo in ballo una strategia a segnaletica, a fare parte di
a prima scala, a normalizzazione, a segnalare di grande spazio di mettere la lingua in corri di agitare. Oggi abbiamo lanciato un nuovo percorso di carri, di bus in tutta l'agglomerazione, tutti i nomi sono stati rimessi originali secondo il toponimi storico, e è una maniera di connettersi con il territorio e di rispettare il luogo e di far valere un carattere di autenticità che entra in una politica di attrattività di centricità. Sempre da un lato politico, giusto appunto digeremo, si dà un sostegno di maggiorità territoriale, pensate veramente che la situazione approdi alla lingua sia all'altezza della tese o mica per ora? Beh, c'è avere un piano che adesso è pubblicato e presentato alla popolazione allo capoco, quindi noi ce l'ha a spiegare ai corsi perché chi ce l'ha a sviluppare questa lingua, ce l'ha sviluppata per nutrisce a globalità di un nostro progetto di società, perché non c'è mica un progetto di società. Sono 6 anni comunque che ci sono i nazionalisti. E poi se chi ha voluto stare non fosse mica stato abbastanza capito dalla popolazione, cioè la coordinatori, l'istituzione, la scuola, la SOGI, l'operatore di diverse parti, e fa di maniera, per esempio, i locutori nativi che ce l'ha a integrare nella nostra strategia di diffusione, cioè la rimunerare, cioè la valorizzare, c'è un'economia da creare e noi non parliamo mica di lingua corsa, parliamo di economia di sociale ed internazionale. Cioè da sì i mesi quantunque perché però non c'è né ufficio della lingua all'assemblea di Corsica né manco un consiglio esecutivo incaricato della lingua, però decisione ogni presidente che si dà questa competenza qui. Secondo voi i mesi sono abbastanza o mica? I mezzi sono determinati una volta che abbiamo fissato gli obiettivi, la strategia e un metodo. Questo abbiamo dovuto collaborare, lavoriamo spesso con il presidente dell'esecutivo e io ci vedo un segno assai favorevole al fatto che per ora si sia tenuto la competenza lingua corsa, vuol dire che è una primura nazionale e dunque c'è l'ambizione. Dopo vedremo con i consiglieri esecutivi quelli che può essere incarnerà la politica a un livello più operazionale, ma siamo decisi a fare di maniera che alla fine della mandatura il corso sia non solo salvato ma anche più sviluppato. Ringraziabile Lisandro De Ziabi di essere stato nostro invitato. Una via adorna questo spettacolo che volete vedere stasera al Teatro di Bastia, dell'opera da Sintinelli di Laurent Simompoli attraverso la musica, archivi e gomeria, 50 anni di storia di Corsica dagli anni 70 sino a oggi sono così contati. Nella scena ci saranno attori corsi come Cedric Pietro che sarà d'altronde l'invitato di intanto in cultura stasera non sa Corsica sera. Sintinelli di dunque stasera al Teatro di Bastia e recupero Corsica prima, prossimo appuntamento con l'attualità 7 ore, noi ci troviamo a 8 ore. Buon appetito e a stasera.